Andrini, mi vuole venire? E' certo E' certo E' venire? E' venire? E' venire? E' venire? E' venire? Allora, nonno del partito. FIFA Ma a me non me ne frega proprio un cazzo. Forza Italia, grande amore. Forza amore, grande Italia. Slogan, morgan. Noi siamo i pervertiti. Il popolo è il popolo, porco dio. Posso dirle una cosa? La giunta per le lezioni non permetterebbe di... No, adesso mi dovete spiegare cosa c'è da Tito col collegio. Per favore. Tra mille pensieri e mille pensieri è arrivato il momento di memento. Mi sono state riferite parole in italiano. Come si permette di dire al professore devi andare fuori dal cazzo! Abbiamo messo due denti. E se lo dice signor Andreini? Ci deve essere una ragione. Ma noi possiamo... Noi ci darà una ragione. Signori. Via! No va a fatte. Prego signorina. No va a fatte. Benissimo. Lei ora lascia il collegio. Non mi fa' No, io allo tope e incontrovare. Grazie per la visione!